Di Bruno Mancini rimuovo licheni, legge Pidriciani. Rimuovo licheni, ventaglio di giorni, disegnati sulla seta bifronte, vado creando nel tramonto senza soli, nel tramonto mare e cielo, nel tramonto che ho voluto. Scandaglio ad occhi chiusi, fondali di memorie, frequento tane di geliniole, rimuovo licheni da matrebolo. Sosto, al limite del fiato, in apnea, sul più bel sogno che ho vissuto. Intanto sulla costa si accendono le luci del presente, mentre io mi carico di dubbi, zaino, cervello, lasciando vincere l'attesa.